Adesso un'altra bella pagina, al caffè di Rai 1 abbiamo il piacere di ascoltare una delle più grandi poetesse russe, Vera Pavlova, accompagnata questa mattina dalla voce di sua figlia Natalia e al pianoforte Greta Cipriani. Per voi. Стояла у зеркала, училась говорить «нет», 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 но отражение говорило «да». Davanti ad uno specchio imparavo a dire «no», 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 ma il tosto riflesso diceva «sì». Мама, а небо далеко? Далеко. Мам, а море далеко? Далеко. Мам, а солнце далеко? Далеко. Мам, а папа далеко? Далеко. Poetessa russa che ci ha recitato alcuni componimenti che presto verranno pubblicati anche in Italia. Allora, sono invece lei, Natalia, tu sei una grande soprano di fama internazionale, hai tradotto e cantato le poesie di tua mamma. Allora, intanto l'amore è protagonista delle sue poesie, giusto? Le poesie quando ho partorito questa bambina, direttamente in riparto di maternità, per l'eccesso di amore e di gratitudine. E poi ho mandato al mio marito a casa come un biglietto. Così io scrivo dell'amore a quelli che amo. Posso recitare una poesia come suona in russo? И потому вольна жить наизусть, ласкать с листа. Душа легка, когда полна, и тяжела, когда пуста. Моя легка, не страшно ей одной агонию плясать. За ней я родилась в твоей рубашке, в ней и воскресать. Che bella, bravissima. Io sono libera di vivere per la memoria, carezzare a prima vista. L'anima è leggera quando è piena, è pesante quando è vuota. Leggera la mia, non ha paura di danzare da sola un'agonia, perché sono nata nella tua camicia e in essa risorgerò. Allora, io vi faccio tanti complimenti, Vera Pavlova e Natalia Pavlova, tanto successo, a Greta ovviamente che sicuramente rivedremo qui con noi. Grazie, adesso noi dalla Russia con amore andiamo in Sicilia. Andiamo in Sicilia.